Che si mangia la carne? Buono? Prisi! Cosa c'è qua? La prendo. Se la mangio perché è buona. Piano. Altrimenti poi. Cosa c'è qua? Il punto è bravo. Questi vettroni. Cosa c'è qui? Adesso. Prisi, guarda bravo. Bravissimo il micione nero. Frisone! Prisi! Dici qualcosina? Non c'è niente. Quanto è bravo questo gatto. Vedete quanto è bravo. Ancora? Adesso c'è qualche altro chilo. Non finisce mai. Bravissimo. Poi un po' di grasso. Adesso. Un gacino. Kissing the cat there. Kiss the cat. Malattia. Malattia. Oh che malattia. Oh. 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 No.